Woohoo! Sono l'unicorno volante! Lasciamo che siano i Pegasi a volare Oh, che arietta gelida! Ehi là! C'è qualcuno lì dentro! Non mi sembrava un pony Forse è nuovo in città! Oh no! Mi serve un cestino di frutta con la scritta Puoi essere il mio migliore amico! Coraggio, Izzy, tanti da fare! Come vedrete, l'uccia e cannuccia aumenterà la golosità del 36% Non mi dirò Ok Sunny! Ruby! Zip! Udiammi il cestino di frutta! Non ho tempo per spiegarmi banane! Ora! Va bene Ecco, ti do anche questa Si chiama... Grazie, ti adoro! Ciao! Lo sai, Twitch? C'è un dettaglio in questa caverna di cui sono estremamente orgogliosa Non ci sono pony Ciao, nuovi amici! Aspetta, allora? Tu! Che cosa ci fai qui dentro? La porta era aperta Tu! Hai distrutto il Nova Charm La mia unica speranza è di poter lasciare questa terra umida e affosa Non l'ho fatto, basta, ma ti ho portato a questo Magari potremmo essere amiche Non voglio il tuo cestino di frutta E soprattutto non mi interessa diventare tua amica Ora sparisci Vattene da qui! Carietta gelida Oh, nuovi amici Porterò loro un simpatico regalo di benvenuto Che non è una semplice carruccia È un vero e proprio stile di vita Davide, nuovi amici C'è stile di frutta Non ho tempo per spiegarti Banane! Ma no, io appena... Ma si ti adoro, ciao! Amo le banane Andranno a grande... Sì, è tutto perfetto Grazie, ti adoro, ciao! Amo le banane Sì, è tutto perfetto Sani, Sissi, Rubi, nuovi amici Aspetta, Itzy, fermati Per chi sono tutti questi cestini di frutta? Ciò che posso dirti, Zipperina È che mi sono appena trasferiti Nella grotta ghiacciata sullo spiato Oh, oh Vi viene in mente qualcuno che ama il ghiaccio? Allora! Devi stare alla larga da quella grotta, Itzy Allora è pericolosa Inoltre hai distrutto il Nova Charm Sono più che sicura che allora sia furiosa con te Ecco un altro motivo Per cui dovrei aprirle un po' di frutta per scusarmi Voi vi preoccupate troppo Grazie, mi adoro, ciao! Tranquilla, ci pensiamo noi E allora? Ti ho portato un po' di frutta Adesso basta! Ne ho abbastanza di te Dei tuoi zoccoli, del tuo corno E del tuo nauseante desiderio di essere amiche Ok, ti prometto che non tornerò più Oppure potrei fare in modo che tu non possa più disturbarmi Ehi, faccio un po' di frutta Ehi, lasciala andare Ho un'idea Vieni, sorellina Ti seguo Coraggio Fiducia Siamo qui, palla di pelo Mi avete salvata Non è il momento di festeggiare Andiamo Andatevene E non tornate fio Ehi, faccio un po' di frutta